Quando è morta Pamela, non gliene è fregato un cazzo a nessuno. Neanche si sa perché è morta. L'ho trovata io. Stava sul letto. Ancora col trucco e la sua bella parrucca nera. La pancia in giù. Un braccio che pendeva verso il pavimento. Quando l'ho visto ho pensato che aveva bevuto troppo e poi magari aveva tirato. Alla fine lo faceva per sopportare il dolore. E adesso dormiva con un sasso. Poi ho capito che qualcosa non andava. Non l'ho disturbata per un po'. Ho chiamato l'ambulanza mentre cercavo di rianimarla. E la chiamavo, la sorreggevo tenendola seduta, io dietro di lei. E la chiamavo, Pamela! Adesso dormivo. La mia compagna di lavoro, la mia confidente, la mia sorellina. Il mio amore. Ti hanno trattato come un pezzo di carne morta, senza nessun riguardo. Anzi, se la ridevano pure quelle carogne di paramedici che sono venuti a prenderti, che non la vedi che è morta? Eppure fredda, mi hanno detto, con quelle facce stolide e le mani, le loro mani che ti toccavano, senza nessuna grazia, e i loro occhi, che guardavano te, amore mio, e poi me, come se fossimo un fenomeno da barcone, come se fossimo due scherzi della natura, e non due persone che si amavano. Io li ho seguiti con la macchina, fino in ospedale, dove un medico giovane e stanco mi ha detto che non ti avrebbe fatto l'autopsia. Non ne vedeva la necessità. Eri morta di alcol e di droga, no? Quindi perché perdere tempo? Per rispettare la tua dignità avrebbero scritto sul certificato di morte che avevi avuto un attacco cardiaco. A chi importava la verità? A chi? Tumore al cervello. E tu, cretino, neanche te ne eri accorto. Ma non l'hai visto che il mio amore era diventata calva? Cosa pensavi? Che fosse una nuova moda tra le trans? Io sono nessuno, amore mio. Io non esisto. Io come te sono niente. Una persona a metà, ora che tu non ci sei più. Una che soffre, una che piange. I tuoi vestiti, le tue scarpe, i tuoi profumi sono ancora tutti nella nostra stanza, come il completo che hai messo quando ci siamo sposati in Spagna. Ti ricordi? Che caldo che faceva. Eri bellissima, amore mio. Bellissima come ora, come sei, nei miei ricordi. E il resto? Era lavoro, gli uomini, il marciapiede, dove ci siamo conosciuti, i loro sguardi, le loro voci dalle auto ferme, i loro corpi, il loro odore, le loro parole. Una puttana non è una donna, è solo un pezzo di carne, come se non contassero parole, emozioni, sentimenti. Brivido in più, una perversione da vivere in solitudine, un segreto, per poi tornare a vite squallide e false. I tacchi alti, i lustrini, le parrucche, i sorrisi congelati su visi troppo truccati, né donne, né niente, forse neanche persone. Della violenza. La violenza delle parole. Di quando ti dicono muoviti puttana, non ho tutto il tempo del mondo, girati, appoggiati alla macchina.
violenza delle loro mani, che si intrufola dappertutto, senza rispetto, e i loro gemiti, le loro parole sussurrate a mezza voce. E poi il denaro, dato con quelle stesse mani che ti hanno toccato, che ti hanno spinto con la testa con violenza tra le loro gambe, per pagarti, per pagare l'alibi di una vita di morti in un mondo di cadaveri. Amore mio, noi avevamo smesso. Lavoravamo e avevamo la nostra casa. Ti ricordi le litigate che abbiamo fatto per il colore delle pareti e i pomeriggi da Ikea a scegliere i mobili? Niente più uomini, niente più marchette, solo io e te, solo io, abbiamo iniziato a vivere, a divertirci, a uscire. Due donne che chiacchierano in un caffè del centro. E ti ricordi gli sguardi della gente, le gomitate, le risatine? Ma chi se ne frega se siamo insieme? Guardassero pure. Forse non hanno mai visto due innamorate. Ti ricordi quante litigate per scegliere il colore delle pareti? L'altra volta poi, tutte e due d'accordo per il rosa. Tu al banco e io a preparare dolci. Che bello. Quanto ci siamo divertite. Ti amo, Pamela. Io sono quella che è rimasta qui a combattere con questo mondo ipocrita e meschino, che parla di parità e poi discrimina, che mi addita quando passo, che dice sottovoce, sti croci bisognerebbe sparargli. Forse sono stata io la più forte, ma forse no. Neanche in ospedale ti davano un bacio quando entravamo in ospedale. Volevano vedermi tutti, neanche se ci fosse stata la Lorena seduta sulla sedia accanto alla tua. Ma io resistevo. Io c'ero per te, amore mio. Sono stato. Di questa morbosità, stanca di vivere così, di non sentirmi donna tra le donne, persona tra le persone, legata ad un genere, infilata in un casellario della specie umana, anzi incasellabile, perché diversa.